na atin. Sa first floor lang ang aming bahay guys. Yan. Sir Edwin, salamat. Si Sir Edwin kanina pa yan. From the start nandiyan na siya. Hingal kalabaw ko. Mawawala lang ako ng saglit guys at wala akong signal sa wala akong signal sa aking garahe. Malalim kasi ito kaya walang signal. Sorry guys, nawala ako dahil nasa garage ako. Kaya naghagdan na lang ako dahil kahit sa elevator wala ding signal. Diyos mio, marimar. Para mapapatid na aking hininga. Ang hirap umakyat sa hagdan. Kasi sa elevator. Yan o. Walang signal din dyan. Ciao Nino, sei qui? Perché? Perché sei presto? Appuntamenti, poi non avevo niente, sono venuto a casa a lavorare. Tanto la stampante in ufficio non va più, non so perché. Ho Devo capito. anche stampare una cosa, dopo la stampo da là. Ah, È stato bello Rosy Exposition, Nino? non è tanto bello. No? Sì. Forse troppa pioggia le rovinate? Se già guarda la mia verdura. Ho visto che la coglievi. C'è tante ancora, però non riesco a prendere tanto. Ho visto che raccoglievi verdura. Che stanco? Che stanca morta, mannaggia. Perché sono con non andare con il sensore. Perché non c'è signal. E già tanto tempo è già off. Ay, Diyos ko po. Nandito na, akala ko nasa opisina pa ito eh. Dumating na pala. A che ora sei tornata? Ma forse da un'ora. Tra un'ora? Anche di più forse. Almeno Perché non guardare la mia live? Io ho guardato. No, solo quando tornare io. Non ho guardato subito, è stato a telefono. Scopo. Mamma mia. Mainit ah. Masarap mag-bike pag ganito mainit. Ricordi come si chiama un'amica di Maria che andava all'associazione di Maria? Si chiama Beth. Bet. Ma tu sai il nome completo, quello del papà?